Qui siamo, inizio Francavilla, Villa Franca, che non sembra neanche in Francia, siamo in Calabria. Eh, vedo, vedo, perché lì sotto c'è la sabbia, totano, dove è più scuro ci sono gli scogli, si vede che non sei un uomo di mare, ci sono tutti gli scogli sotto, certo. Spiaggia, che si deve vedere a casa qua, no, abbiamo anche la stazione di Villa Franca, ragazzi mi aspettate, guarda qua, costa azzurra, non avete sempre laggiù, adesso qua la prendiamo da un'altra prospettiva. La giù c'è un'altra spiaggia, andiamo un po' a stare riusciando. Un trasferino. E questo è l'inizio, ok. Un po' di invidia per quelli che stanno in al fresco, in acqua. Ma sto lavorando, dove vuoi? Ma sto... Ma... Ma sto mollando, dai. Eh, ho capito.